... Se la tieni su così fai anche gola Sì, c'è lui è cattivo, tu proprio, oi? No, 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 non stava scappando, era un parito È un parito, era un parito normale È un parito, non stava scappando, non stava scappando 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 Sai che il dele può prendere, dai Allora, stava Acchio qui Prova ancora di qua Non stava scappando Non stava scappando, non stava scappando Non stava scappando, non stava scappando Allora, lì la palla Lì, ti dice, non da solo fa duro adesso è mio ti scello molto i sci da questa catena se lo fa lo Stefano lo Stefano l'ha già fatto io per imparare mettete lì un sacchetto che resta già un po' alto non riesco a posire una ruota davanti lì vai giù il problema mio è schieno il problema mio è schieno è tutto il mio è tutto il mio 2 minuti che è tutto aspetta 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 che vai giù non la tira tu la tieni sempre su il primo non devi cadar bravo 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 il problema è scendere per me il problema è scendere per me è messo il problema è con un riga che non sia messo io voglio in equilibrio bravo bravo complimenti bravo